Buongiorno e grazie a tutti per la vostra presenza oggi in Consiglio regionale. Benvenuti in Consiglio regionale da parte mia, da parte di Claudio Borgia. Oggi abbiamo l'onore, il piacere di introdurre questo momento nel quale presentiamo l'antica fiera di San Gregorio e la fiera di Bessica. Saluto tra il pubblico i sindaci che dopo interverranno di Loria e di Valdobbiadene, l'assessore Ruzza che è qui con noi, che ringraziamo per la sua presenza. Si tratta di due manifestazioni storiche, di cui nell'un caso siamo alla 47esima edizione, nell'altro caso non sappiamo a che edizione siamo perché dobbiamo risalire fin troppo nel tempo. Comunque pare già che da alcune centinaia d'anni in quel periodo a Valdobbiadene ci fosse una antica fiera agricola che dopo appunto è diventata la fiera di San Gregorio che oggi conosciamo. Si tratta di due fiere appunto che traggono le loro origini dal settore primario, dal tema dell'agricoltura, dell'allevamento, e che poi oggi si sono specializzate, una sul tema delle piante ornamentali, l'altra ovviamente per la vocazione del territorio sul settore vitivinicolo, i macchinari, tutta l'innovazione che su questo tema c'è e che continuerà e che la fiera vuole continuare anche ad accompagnare. Si tratta di due realtà importanti per la nostra provincia che hanno deciso di fare sistema, di non farsi concorrenza, di presentarsi insieme e di fare in modo che anche la comunicazione possa essere più forte per valorizzare entrambe le realtà. Di questo siamo contenti, di questa sinergia che mi pare che ormai duri da anni e che se siamo arrivati fin qui vuol dire che è proficua, esempio di un territorio che sa dialogare tra sindaci, tra amministrazioni, tra enti che si occupano della gestione della fiera e tra anche, devo dire, tutti i volontari che ruotano intorno a queste realtà. Il nostro Veneto è quello che conosciamo perché un Veneto su 5 fa volontariato, come attorno alle società sportive, anche attorno a queste manifestazioni, a queste realtà ruotano decine, centinaia, migliaia di persone che si occupano del proprio territorio, in questi casi con enti specifici come gli enti fiera, in altri casi come le Proloco, e danno anima e corpo per il loro territorio. L'occasione è questa per ringraziare coloro che si occupano di San Gregorio e della fiera di Bessica, ma anche di ringraziare tutti gli altri veneti che si danno gratuitamente per questo, che fanno promozione del territorio e che per quello che vedo io stanno anche molto progredendo dal punto di vista della quasi professionalità a cui arrivano. Come amministrazione regionale nuova abbiamo una delega specifica alle Proloco, ci siamo accorti anche noi che era necessario non occuparsene perché se ne occupava anche prima, ma diciamo enuclearla, meglio specificarla. Abbiamo la fortuna che risieda diciamo in capo a un assessore della provincia di Treviso, lo dico visto che siamo al 95% trevigiani, vedo solo a Morena Martini che è fuori provincia. Ecco, perfetto, allora sei quasi dei nostri, puoi sederti, quindi adesso non serve che continui a stare in piedi. No, ma a parte questo abbiamo la fortuna, diciamo, visto che parliamo di due realtà della provincia di Treviso, di avere un assessore alle Proloco che si occupa di questo e con il quale penso che il territorio tutto possa iniziare oppure meglio continuare un percorso proficuo. Voglio lasciare la parola a Claudio ringraziandovi ancora e allertando i sindaci che poi verranno qui sul palco e poi lasciare libertà ai sindaci di far intervenire chi ritengono. Grazie e buona giornata ancora. Buongiorno a tutti, ci tengo anch'io a salutare e ringraziare i sindaci di Loria, Alberto Battistella, e il sindaco di Valdobbiadene, Luciano Fregonese, tutti gli amministratori locali presenti delle due amministrazioni,
l'assessore regionale Diego Ruzza, che ringrazio per la partecipazione, il presidente della fiera Stefano Carlesso della fiera di Bessica e ovviamente tutti voi che avete scelto oggi di essere qui in questa che riteniamo essere una conferenza stampa che lancia sicuramente un messaggio identitario, di tradizione, la tradizione della nostra provincia e non è un caso che io e Riccardo siamo qui a, come dire, sostenere, presentare, perché io e Riccardo, che ci conosciamo da molto tempo, siamo due innamorati della Marca Trevigiana. Oggi siamo qui a raccontare due fiere importantissime del nostro territorio, della provincia di Treviso, una in destra Piave, Loria, e quindi Bessica, la fiera di Bessica, e una in sinistra Piave, la fiera di San Gregorio, appunto a Valdobbiadene. Abbiamo sempre cercato di sostenere non solo l'identità, la tradizione e la cultura, ma soprattutto anche iniziative come queste, e questo credo che sia il palcoscenico più adatto perché ovviamente è la Casa dei Veneti, non è la prima volta che due realtà così importanti annuncino ovviamente la fiera e le fiere e le date e soprattutto l'esperienza maturata in questi anni ci ha portato a fare iniziative come queste, dare promozione, sostenerle non solo, come dire, con iniziative come la conferenza stampa, ma anche e soprattutto con sostegni, con contributi, con iniziative concrete, stando vicini alle fiere e soprattutto ai volontari, perché è grazie allo straordinario lavoro delle Pro Loco, delle associazioni di volontariato e dei volontari e delle famiglie che si possono realizzare eventi come questi, eventi duraturi, eventi che ormai hanno una tradizione consolidata, e le istituzioni, soprattutto le istituzioni regionali, hanno questo valore, quello appunto di sostenerle nei modi, nei tempi ovviamente corretti, ma che le amministrazioni possano sentire il sostegno delle istituzioni regionali è sicuramente importante e fondamentale. Oggi avremo il piacere appunto di sentire i nostri due sindaci, il sindaco di Loria e il sindaco di Valdobbiadene, che più di noi come dire, vi faranno conoscere queste due fiere, che vi faranno innamorare. Quello che posso dire io a chi ci ascolta anche da casa: cercate di fare il possibile per partecipare, venite numerosi, perché sono due fiere assolutamente straordinarie. Si possono fare, come dire, nella stessa giornata, ed è per questo che abbiamo anche, come dire, una notizia importante. Il presidente Stefani ci ha comunicato che sarà presente al mattino alle 9 a Bessica e come sempre alle 11 a Valdobbiadene, quindi il neo governatore del Veneto sarà dei nostri, e questo secondo noi è innanzitutto una dimostrazione di particolare attenzione per queste due fiere che nella Marca, come vi dicevo, sono importantissime, ma soprattutto per far capire quanto la Regione sia vicina a iniziative come queste. Per cui credo che molto abbia già detto anche Riccardo, lo ringrazio per aver condiviso questo percorso e questa conferenza stampa, sarà la prima di tante, e credo che sia doveroso lasciare la parola ai sindaci. Venite qui entrambi, poi decidete voi come turnarvi. Bene, innanzitutto buongiorno a tutti e ringrazio dell'opportunità di essere qua oggi a presentare la nostra fiera. Anche quest'anno è ormai diventata una tradizione essere presenti qua in Regione, appunto a fare un po' da pubblicità alla nostra fiera, alle nostre fiere. Innanzitutto, come è stato detto, la nostra è una fiera che nasce nel 79. Era stata un po' una scommessa di alcuni ragazzi partire
e fare un qualcosa di diverso per il territorio, visto che abbiamo da sempre una realtà dedita al florovivaismo. Eravamo partiti appunto facendo un semplice mercato, ma dopo alcune edizioni ci siamo resi conto che si stava toccando un tasto veramente importante e grazie agli allora amministratori del Comune di Loria, che si sono resi conto dell'importanza di questo evento che si stava via via ingrandendo, hanno deciso di collaborare attivamente, sia sponsorizzando economicamente ma anche collaborando con il neocostituente ente Fiera, che in quegli anni si è appunto proprio creato e è stata formalizzata la creazione dell'ente Fiera, che quest'anno è rappresentata appunto dal presidente Stefano Carlesso e dal vicepresidente Luca Baldissera, che nel tempo hanno, ormai già da tanti anni, sono il fulcro di questa organizzazione. Come appunto dicevo, grazie poi anche al volontariato di molti uomini che hanno dato il loro tempo a questa manifestazione, e appunto con la collaborazione siamo arrivati alla 47esima edizione, che possiamo dire è diventato ormai un evento importantissimo per il nostro comune, ed è diventato un punto di riferimento anche possiamo dire per la regione, per quanto riguarda il settore del florovivaismo. Già dall'anno scorso abbiamo intentato il cammino, grazie anche alla collaborazione con la Coldiretti e Flor Veneto, per iniziare la creazione di un distretto del florovivaismo, che vorremmo appunto presentare quanto prima qua in regione, avendo coinvolto una serie, circa 12 comuni del nostro territorio, per fare rete e portare all'attenzione questo settore appunto del florovivaismo, che è un settore trainante del nostro territorio. Chi ha la fortuna di passare per i nostri territori può vedere l'importanza che abbiamo nei nostri posso dire campi, che sono diventati vere e proprie serre, con tantissimi vivai, piante di tutti i tipi, che stanno crescendo e stanno portando avanti questa nostra diciamo tradizione per il florovivaismo. Per quanto riguarda invece la fiera vera e propria, lascerei praticamente la parola al nostro presidente, che può illustrare tutte le iniziative che vengono portate avanti. L'unica cosa che mi preme sottolineare è che appunto, come si diceva prima, in collaborazione con Coldiretti abbiamo organizzato per martedì 3 marzo una serata dedicata alle problematiche che abbiamo nel settore del florovivaismo relativamente ai prodotti fitosanitari, che diventano da una parte prodotti necessari per combattere le varie malattie e portare avanti la nostra cultura sempre in maniera più efficace, ma dall'altra parte dobbiamo anche cercare di rasserenare la popolazione, che si può fare diciamo, usare questi prodotti, usare quelli giusti, in modo che non ci sia una paura di questo uso. Se si usa in modo consapevole possiamo tranquillamente convivere con questi prodotti e con la nostra tradizione florovivaistica. Lascerei quindi la parola per illustrare la fiera nel suo complesso a Stefano, che lascio qua. No. Vabbè. Giusto per concludere. Sì, Stefano. Grazie Alberto, buongiorno a tutti. Allora, diciamo che tante cose le hanno appunto l'ha già detto Alberto. La storia, la fiera che sta crescendo a vista d'occhio, e appunto la soddisfazione di portarla avanti con tutti i miei colleghi dell'ente Fiera Bessica, che si danno da fare per 6 mesi l'anno a suon di parolacce, brutte serate, nervosismi, dove portiamo avanti appunto questa manifestazione
dove siamo arrivati a grossi numeri, siamo arrivati a quasi 110.000 presenze nella scorsa edizione e con i 5 giardini che vengono allestiti nel piazzale del paese da 5 professionisti ormai selezionati, perché dobbiamo dirlo, facciamo anche una selezione da questo punto di vista per quanto riguardano i giardinieri che vengono ad esporre. Abbiamo più di 300 banchi tra espositori del florovivaismo e dell'artigianato, solo ed esclusivamente settoriali, quindi questa è un'altra fiore all'occhiello della fiera. Non abbiamo altre cose al di fuori se non solo ed esclusivamente settoriali della fiera del florovivaismo, insomma, ecco, inerenti a giardinaggio e piante e quant'altro. Abbiamo una bellissima collaborazione da 2 anni a questa parte con Ama Festival, che è un festival conosciuto in tutto il Veneto, dove quest'anno porteremo 3 serate, quindi per la prima volta faremo anche il venerdì, sabato e domenica nella nostra Villa Baroni. Avremo il modellismo agricolo, la mostra con gli amici di Artez di Tezze sul Brenta, e anche lì quindi con l'amministrazione comunale di Tezze sul Brenta di Vicenza, e la mostra del 500, ma è un classico, e poi tutte le mostre collaterali che abbiamo in generale, insomma, ecco. La collaborazione appunto con Coldiretti, come ha già detto il sindaco prima, e basta, questo era il tutto. Voglio ringraziare la Regione, il gemellaggio con Valdobbiadene, che era partito con una bicchierata ed una cena e adesso è diventato anche una bella e profonda amicizia, anche se ci vediamo poco perché durante l'anno siamo parecchio tutti impegnati. E niente, io sono onorato di essere qui ancora una volta, ringrazio appunto anche Claudio Borgia che ci ha ospitati e tutta la Regione Veneto, tutti i ragazzi della Regione, e grazie, vi ringrazio. Grazie mille. Vuoi venire di nuovo? Sì. Perché vicini state bene? Sì, dai, che siamo belli. Ci facciamo notare. Sì. Grazie, buongiorno, grazie. In particolar modo ringrazio il consigliere Riccardo Barbisan e il consigliere Claudio Borgia che ci permettono oggi di essere qui, questa conferenza stampa, ma in realtà anche per il sostegno che ci viene dato dalla Regione del Veneto concretamente, perché al di là della presenza che ci onora ogni anno con il Presidente, è già confermato Stefani la sua presenza a entrambe le inaugurazioni, ma in realtà la Regione ci sostiene anche concretamente, anche finanziariamente, e se non ci fossero stati questi sostegni negli anni sicuramente le nostre fiere avrebbero avuto meno possibilità di svilupparsi in maniera concreta, autentica e importante. Il fatto poi che ci siamo da qualche anno gemellati, superando quello che poteva essere una criticità di contemporaneità degli eventi, ma abbiamo visto proprio una crescita. Prima avete citato le oltre 100.000 presenze, anche noi negli ultimi anni abbiamo raggiunto e superato le 100.000 presenze. Questo sintomo del fatto che quando l'offerta è buona, valida, non ci si ruba alle persone le presenze, anzi si stimolano ancora di più, non solo a livello provinciale e regionale, ma anche da fuori regione, le persone a passare qualche giorno nel nostro territorio. Quindi sono anche 2 eventi che, oltre a far lavorare centinaia di aziende, abbiamo anche noi più di 300 espositori nelle varie categorie, lavora il territorio, lavorano i locali del nostro territorio, ma c'è anche un flusso di presenze turistiche importanti che soggiornano qualche giorno nel territorio trevigiano, in particolar modo i nostri comuni. L'indotto stimato è molto alto, sicuramente con un moltiplicatore almeno di 10 rispetto agli investimenti e alle risorse che si mettono in campo, e questo è un altro fattore molto importante, perché queste fiere sì
sono un fiore all'occhiello. Fiera San Gregorio è pluricentenaria, è una tradizione che tutti aspettano, ma è soprattutto un'opportunità e sono dei giorni di lavoro per le nostre aziende, e quando al termine della Fiera San Gregorio i riscontri che le aziende che espongono sono positivi, vuol dire questo ci rende ancora più non solo orgogliosi, ma ci stimola a far sempre di meglio. Noi partiremo con in realtà già il venerdì sera, il 6, dando la possibilità ai locali del centro di Valdobbiadene di essere aperti con poi degli intrattenimenti musicali, DJ set, musica dal vivo lungo le vie del centro e poi lo street food e le attrazioni del Luna Park. Il sabato sera ugualmente, il sabato pomeriggio per chi vorrà, e come l'anno scorso invito anche quest'anno il sindaco, e saluto e ringrazio il sindaco e l'amministrazione comunale di Loria e l'ente Fiera Bessica, che invito anche quest'anno, anche Carlesso, a partecipare il sabato pomeriggio alle 2:30 alla camminata col sindaco. Speriamo che quest'anno troviate il tempo per farla. Questo gemellaggio ci accomuna con, eravamo partiti con una bicchierata e poi con qualche pranzo e qualche cena, ma se riuscissimo a svilupparlo anche con qualche camminata forse sarebbe anche meglio per noi. Ma insomma, a parte le battute, la domenica avremo l'inaugurazione della mostra della fiera alle ore 11, e quindi subito dopo quella di Bessica, e da lì partiranno poi 2 giorni di grandi attività. Abbiamo la collaborazione importante con le associazioni di categoria CIA Coldiretti Confagricoltura, che avranno come ogni anno spazio nella cittadella in piazza Marconi delle piccole produzioni locali, delle attrezzature e dei mezzi di agricoltura, dell'Expo enologica, collaborazione anche con Confartigianato, avremo anche la cittadella dell'artigianato. A Palazzo Piva, come da tanti anni avviene, avremo la cittadella dei taglienti e la mostra dei coltelli gioielli, delle vere e proprie opere d'arte della coltelleria, arrivano da tutto il mondo, sia espositori che appassionati. Villa dei Cedri sarà sede dell'offerta, diciamo, culturale di mostre e esposizioni che poi l'assessore Mario Piccolo, che seguirà, darà dei dettagli su questo. La convegnistica molto importante con appunto il mondo dell'agricoltura e della viticoltura in particolare, che nei giorni precedenti e seguenti insomma, hanno organizzato dei convegni molto importanti a tema e innovativi per il mondo dell'agricoltura, delle piccole produzioni locali e dell'artigianato. E con questo concludo, auguro davvero un buon lavoro a tutti, in particolare in bocca al lupo alla Fiera di Bessica, che abbiate anche quest'anno il giusto successo, e convinto che quando ha successo Bessica anche la Fiera San Gregorio è successo, e continuiamo con questo gemellaggio, questo lavoro assieme alla Regione. Grazie. Mario. Sì, buongiorno a tutti. Mi associo ai saluti e ai ringraziamenti che già ha fatto il signor Sindaco. La Fiera Franca di San Gregorio, come detto prima, ormai è pluricentenaria, quindi partiamo già da una fiera agricola. L'agricoltura in questi anni, decenni, si è evoluta, e Valdobbiadene ha cercato di stare sempre al passo con questa evoluzione. Partita come Fiera Franca del Bestiame, poi con l'avvento della meccanizzazione e della viticoltura, che comunque a Valdobbiadene fa la padrona, però non è solo quello, quindi cerchiamo di spaziare su tutte quelle che sono le necessità per i nostri agricoltori. Allora, come ha detto il sindaco prima, avremo degli incontri che anche quest'anno ho voluto fortemente dare un segnale, mettendo assieme il Consorzio di tutela del Valdobbiadene Conigliano di OCG,
le 3 associazioni di categoria Coldiretti, CIA e Unione, e faremo con la regia del Comune un convegno che si terrà venerdì 13 marzo su una nuova frontiera per quanto riguarda le avversità nella viticoltura. Ormai lo Scaphoideus, che è il vettore della flavescenza dorata, gli abbiamo preso un po' le misure e si affaccia una nuova problematica che è la cocciniglia, quindi avremo un esperto di cocciniglia, vedremo come poter così portare avanti una lotta in diversi tipi, sia biologica, sia con confusioni sessuali, sia purtroppo magari anche con prodotti di sintesi, per questa nuova avversità che è meglio prendere all'inizio prima di dover poi correre ai ripari con altre forme. Valdobbiadene, terra di partenza delle piccole produzioni locali, quindi anche qui avremo un convegno mercoledì 11 marzo perché diciamo, la legislazione va avanti, quindi ci sono altre problematiche sull'etichettatura e quant'altro, quindi appunto mercoledì 11 marzo avremo questo importante convegno sulle nuove regole di etichettatura anche per dare una mano ai nostri produttori. Come detto prima, la fiera ha delle importanti radici, quindi non vogliamo dimenticare le nostre radici e sulla scorta dell'intitolazione di una sala della nostra Villa dei Cedri al professor Fortunato Boghetto, che poi andrete magari a vedere la sua storia, uno dei cofondatori dell'ACME. L'ACME probabilmente la conoscete tutti, è una fabbrica di motori nata nel 1947 e quindi abbiamo avuto la fortuna di trovare il primo Fiat Boghetto 40 che avremo a questa mostra, e quindi abbiamo deciso di fare una mostra che durerà però non solo il periodo di San Gregorio ma fino al lunedì di Pasqua, per quanto riguarda questa storica fabbrica di motori, che è stata la prima o una delle prime a portare la meccanizzazione in agricoltura. Quindi avremo tutta la serie di motori, dai più storici, dai primi a quelli di ultime, perché poi verso gli anni 2000 la fabbrica ha chiuso, quindi, ma avremo sicuramente, la parte più importante secondo me è proprio la storicità dei motori e vedere tutti questi modelli. E all'esterno avremo anche le varie applicazioni storiche che sono state fatte per aiutare l'agricoltura. Avremo la zangola, il famoso burcio, che una volta facevano il burro in montagna, avremo le prime falciatrici che ci aiutavano nei campi, avremo appunto anche il famoso Fiat Boghetto, questo reperto storico. Quindi vi invito a venire e a vedere, e quindi sì, sicuramente questa mostra sarà di soddisfazione un po' per tutti. Vi ringrazio ancora e buona giornata. Adesso come conclusione, immagino che abbiamo concluso, se i consiglieri possono fare le foto di rito. Accendi. Luciano, scusa, quello che mi ha detto il vice sindaco, il tuo vice sindaco prima, è il museo di Little Tony? Bravo, sì. Abbiamo che voleva essere una sorpresa, ma avremo anche una inaugurazione. Sapete che Little Tony è cittadino onorario di Montebelluna? So che ci sarà anche l'amministrazione comunale di Montebelluna presente. Avremo anche una novità, che è un museo permanente dei cimeli di Little Tony con Roberto Valerio della Galleria d'Arte Simon Benetton, montebellunese, che ha raccolto negli anni, amico di Little Tony, e quindi avremo una mostra permanente che durante la Fiera di San Gregorio sarà aperta e ci collegherà direttamente anche all'amministrazione di Montebelluna. Chiedo scusa, non volevo spoilerare, ma a me piacciono queste cose, quindi mi era stato con entusiasmo. Va bene. Va bene, ringraziamo a tutti della presenza, grazie ancora, un applauso a tutti quanti, Ente Fiera, Valdobbiadene, Comune